L'arte e la cultura non possono essere un privilegio di pochi E pertanto verranno sempre preservate e trasmesse alle generazioni future Io non me la sento di vivere in un mondo senza Jimi Hendrix, mi dispiace Noi continueremo a fare quello che facciamo anche se ci perseguiterete Stiamo preparando una bella sorpresa per voi E spero proprio che parteciperete Per ora è tutto Grazie